Stai basso, stai basso, portalo giù, portalo giù, portalo giù, bravo Nicola, bravo Nicola, passa dietro, passa dietro, vai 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 vai, lavora, lavora, tira poi la mano, passa dietro, dietro, ok, calma Nico, calma, calma, bravo, basso, stai basso, basso Nico, portalo giù, portalo giù, portalo giù, gira, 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 così, bravo, lavora, lavora Nicola, così, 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 tienilo, tienilo Nico, bravo, bravo, bravissimo, bravissimo, bravo, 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 bra